Virtus Entella Regina finisce 1-1. Al Gastaldi, gli uomini di Toscana a 4 punti in classifica attaccano subito in area dei biancocelesti. Ci prova Liotti al quarto minuto di sinistra dalla distanza, sfiora di poco l'incrocio dei pali. Primi segnali dell'Entella, cross di De Cola al sesto minuto dalla destra, De Luca prova lo stacco ma commette fallo. Reduci dalla vittoria contro il Pescara, gli uomini di Toscano proseguono la cavalcata contro un'Entella ultima in classifica, intenzionata a rifarsi dalla cocente sconfitta contro la Reggiana. Filtrante di Menezza al quindicesimo per Situmo, che però parte con un attimo di ritardo. Buon ritmo della Reggina, non lontano dal gol al ventesimo. Bellomo di sinistro dal limite dell'area, fuori di poco. De Luca al cross al 24esimo verso Morosini, che non risponde. Palla che sfila sul fondo. Pericolo per la Reggina al 31esimo. Poli sul secondo palo, tocco di mano al momento del controllo. Amaranto in affanno al 38esimo. De Luca in rete, però gol annullato per fuorigioco. Si combatte in mezzo al campo, molto nervosismo tra le compagini e dopo 3 minuti di recupero si va negli spogliatoi con un primo tempo equilibrato. Alta la linea difensiva dei padroni di casa, gioco frammentato della Reggina che equivale a nulla di fatto. Con il montaggio di Domenico Picciotto si riprende con gli ospiti che mettono a dura prova la difesa dell'Entella. 50esimo, calcio di punizione battuto da Lorenzo Krisetic che va in rete facendo girare il suo mancino. Tiro delicato ma preciso. Cercano di rispondere i biancocelesti ma il gioco della squadra calabra non concede spazi. 61esimo, doppio giallo per Crimi, espulso. Troppi falli dei padroni di casa che non riescono a reagire. Non si risparmia la Reggina che stringe l'Entella, rimasta in 10. Uomini di Tedino che ci provano fino alla fine. Al 90esimo Entella si accaparra un calcio di rigore. Pareggia con Matteo Mancoso. Spreca troppo la Reggina che manca la pressione sul portatore di palla. Ultimi minuti al cardiopalma, 4 di recupero, ma il match è ormai scritto. Pareggio tra una Reggina poco cinica ed un'Entella che monetizza il grande coraggio.